Cipriano e vi accolgo a nome del gruppo Amici del Teatro. Quella che andremo a rappresentare stasera è una commedia brillante in 3 atti dell'autore Calogero Maurici, intitolata Un fidanzamento ufficiali fase una figlia, dove il protagonista Natale Calarco deve affrontare il fidanzamento di Rita, la seconda figlia. Natale spera che stavolta possa ottenere quelle soddisfazioni che, essendo uomo all'antica, non ha ottenuto con il matrimonio della prima figlia. Ancora una volta è costretto ad affrontare 1000 problemi: il carattere arrogante della sorella, la debolezza del cognato sempre più vittima della moglie, una vicina di casa invadente ed infine una suora particolare, zia del genero. È doveroso da parte nostra ringraziare gli sponsor della serata che vado ad elencare. Lui e Lei, prodotti per l'estetica, via Megara 381, Amare e Pinto SRL, piante e fiori, contrada a Pezza Grande, Bar Max, pasticceria gelateria, via Megara 305, palestra New Paradise Club, via Dessie 8, Uscikaru Junior, lungomare Rossini 33, Toscano Immobiliare di Giuseppe Di Mauro, via Limpetro 82, SIT di Mauro Edoardo, vendita materiale idraulico, riscaldamento, condizionamento, via Citrus 44 ed infine Romeo Company, cerimonie di Maurizio Belfiore, via Roma 24. Cogliamo altresì l'occasione per ringraziare tutti voi per essere intervenuti in questa serata, augurandovi che possiate trascorrere alcune ore di spensierato divertimento. Bene, adesso mettetevi pure comodi, lo spettacolo sta per iniziare. Vi ricordo di spegnere gentilmente i cellulari per rispetto di chi vuole divertirvi e divertirsi. Detto ciò, il gruppo Amici del Teatro, augurandovi una buona serata, è lieto di presentarvi Un fidanzamento ufficiali fase 1. Buon divertimento! Stanno i figli a Rita, di quant'ave che si dice zitto questo angelo di Bologna, canciato da così a così. Prima si intera solo musica a Roma, che si buttava, luce di vento si buttava. Ora invece, sentite, non fai altro che sentire musica romantica. Sono troppo contenta. Oggi finalmente si decide il giorno di sto fidanzamento ufficiale, visto che Angelo si congedava di militare. Ciao, Carmelina. Oh, ciao, Natale. Ciao. Senti Carmelina, cosa sta cassetta? Guarda che tu sei troppo stanco. Hai ragione marito, aspetta, non hai trovato più ragioni, dai. Ah, sta musica mi fa rilassare. Leggi che da prima mi faceva rovesciare. E il cameriere, aiutami a buttonare qua. A che terra. Ma ti dico sempre sta chittiera più che sta buttando una moda a buttonare, ora più non sei più a chittiera, no, non sei più. Liberi, ancora buttona chittiera. Sono dici tu, no? Ah, chiara. Com'è? Stavolta veniste puntualissimo, ah? C'è, con tutti i soldi che ci spendiamo nella macchina. Lo sai quando me la stavo a bere? Va, a fiatte. Com'è una framo? No, sto per frase. Piano piano. Prima o dopo una frase. No. Ancora la faremo. Ma sto vecchio scemonito sciagliato. Natale. Ha visto davvero come questa da figlia cariccia? Parla palommetta, con gli occhi chiusi e con la radio vicina. Ma perché? I volumi che sentono la radio con gli occhi chiusi? Natale, ma che capisci? Tua figlia Rita senti musica romantica e troppo innamorata. Per l'occhio, prima che casca e ti ruba la gamba. Natale, ma ci pensi Natale? Quando ballavamo non ci devo ballo, noi non ci pensi? Balliamo, non abbiamo ballato mai oggi. Cosa tu un nastro tu? Fallo ballare. Devi cantare, ballare, Finisci, ce l'ha questa palommetta prima che ne cambi. Attuale, palommetta. Che bello, chiudere gli occhi,
una mano, un cuore, un sorriso e pensarebbe ai tempi passati. Guarda che qui stavolta una qualche specialista. Rapi l'occhio prima che casca e tu non me ne ama. E lei sta mano del cuore a destra. E che il cuore è a sinistra per siciliesa. E poi quale cosa che ti faccio più all'antica di un'altra? E bei tempi, belli tempi. Natale, ma c'è quella cuore a destra? E tu non l'hai? A sinistra. E allora perché ti mettevano a destra? Natale, Oh, però sono belle queste canzoni romantiche, vero? non è questa canzone che ti prima. Che facevano un bordello. Dimmi una cosa, piuttosto te non telefonavo. Ci concedavo, ti chiama a decidere statale tua fidanzamento. Ma spiegare perché dici tagliennolo? Per cogliennolo, è una carotò. Ah, ancora non è mio. E speriamo non pigliamo un'altra cantonata, come primo anno, per favore. Non mi posso scordare. Ci dissi, Marco, facete un nascere una parete di Natale, a questa scusa ci mettiamo Natale. Poi faccio nascere a Pasqua e ci sono Pasquale. Ma vai a Natale, passare 2 anni e ripeti sempre le stesse cose, che pesantezza. Oh, e quando ci pensa a mia, mi viene l'affanno questo 2 anni. Ha capito? E finisce. Papà, è sempre le stesse cose, dici. Ragione, ma c'è. Pronto? Casa di Natale Calarco. Sì, io sogno la moglie Carmelina, sì, Calarco. Sì, la mamma di Rita sogno, sì. Ma qui? Ma qui è Angelo, Angelo. Ma che stai scemo? Angelo. Com'è? Ti congedasti? Che sogno contenta. Oh, dice che mi ha deciso il fidanzamento. Sì, Caio, Angeluzzo, te la stai passando, Caio. Oh, Natale. Oh. Mi chiamano mamma. Pure nell'Italia alta chiamano mamma. Che sogno contenta. Sì, Caio, te la stai passando. Sì, Oh, aspetta, non passa niente. sì. Si mette. Pronto? Io sono il padre Calarco. E sogna all'antica, ti dico subito. Ciao, Angelo. Speriamo che tu non sia come un primo anno, Angelo. Anche io sono comportato come una cosa fottusa. Non vedi l'ora di conoscermi? Io non so nulla di conoscerti. Oh! Ma cara mia, mi chiamavo papà. Senti Angeluzzo, scendi al più presto. A così ci conosciamo e decidiamo la data del tuo fidanzamento ufficiale, va bene? Oh, mi disse va bene e mi mandava un po'. Ma Dio, mamma! Dai, papà, ma si millo. Avanti, Natale. Senti Angeluzzo, ti passa a mia figlia, prima che a me mi vengono sugli va bene? Vai, Pronto? Topolino mio. Certo, questa è la tua amica. Sarà Topolino il vicino, non ci appuntaste. Sì, ti fai parlare. Ma che stanno dicendo? Sì, ti falli parlare. Ma che stai dicendo? Ma vai a Natale, falli parlare, zitti te. Oh, ma che stanno dicendo? Devo mensurare. Che stanno dicendo? Certo, Topolino. Si sbloccato, meno male, no? Non vedo l'ora di vederti, Topolone. Topoloni! Ci aggrastavo subito! Mi sono zuccherati, Natale. Falle parlare come che stanno parlando, vieni! Sì, mi raccomando però, sempre la zia. Ciao, Topolino, ciao. Tu, a mia, non mi chiamaste mai vicina. E tu non mi chiamaste mai Topolone, Topolino. Ma visto queste fesserie, guarda! Ma dimmi una cosa, ti ho chiesto quando eri? Voglio conoscere sta zia Monica, va! E dici suora, tu no, ignorante. Ma perché che differenza c'è? Tra Vabbè, suora e così, parrina? Oh, sempre parrina femmina, non mi interessa. Papà, stasera sono un capo. Non vedono l'ora di conoscere a Bianchi. Ma
dimmi una cosa, ma se manco mi parlavo, come sto a capire? A Natale, quando due sono innamorati, si capiscono all'anno, si Io all'anno capiscono. prima un po' non ne capiamo, no con l'altro. Ah, dimmi pure, per favore. Amore, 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 amore mio. Un raggio a te mi scordo ogni dolore. Voglio restare con te fino me muoio. A tutto tu il regolo. Mamma, sta arrivando anche il mio momento. L'amore ferma tutto, la pioggia, il fuoco, il vento. E speriamo che per me non è un altro tormento però. Papi, ti voglio bene. Mami, ti voglio bene. Mami, ti voglio bene. Papi, ti voglio bene. Mami, ti voglio bene. Tutta c'è una famiglia che sono una famiglia. Meno male che facevo due figli, se no ma non come mi portavo. Vale, Oh, se tu hai un marito, ne potevo fare un'altra, capito? fallo su lavanda, basta non mi su. Oh! Già i mani si stavo lisciando. Non ti azzardare, sai che l'anche ti rompo. Qui è, vieni qui, vieni. Oh, Ah. prego, accomodate. Qui. Mimma e Pasquale sono. Ah, mi è C'è passato. permesso? Prego, ciao Natale, ciao. Ciao Pasquale. Chi sta prima a casa e poi dice per me. Sentistro sia con queste grabucce. Ma luce, oh, noi non abbiamo detto niente. Oh, tutto buttucato affacciato era. Ma può essere che piatto non sentite mai niente? Io tutte cose sento. Magari un filo che casca. Perché tu hai più rossi, perché sta? La figlia da signora scassa tutto. Si scerriava con suo marito. E io ci dissi, ma te da mangi e lei davanti agli occhi miei. Ah, perché se ci dicono scassa tutto? Perché chi sta scassa, penso sempre. Io non immaginai come fa a scena. Ah, volete vedere? Oh, per paura, non volevo vedere niente. Natale, per paura ormai tenevo mi tanto una la curiosità, testa. sentite, avanti, Mimma, sì, no, non volevo vedere. E allora facciamo una cosa, Natale. Io faccio la moglie e tu fai un marito. Ah, mi pareva. Avanti, Natale, avvicina. Io non faccio niente, né marito né moglie, e non mi puoi dare. Avanti, forza, Natale, su, se ti fai un marito. Oh, ma non hai capito? Ma perché a fare io marito? Quando giù fa fare a sta marito? No, perché non la fare io poi? Natale, non mi fare venire ridere. Ma marito che è cosa di fare un cazzato? Ah, non vedi che è in catapasama? Che è sempre in catapasama si fa. Ah, Natale, forza, dai, muoviti, fai sta scena con me, dai. Allora, Natale, io faccio la moglie e tu fai un marito, avanti. Fanno a dire sta scena. Io faccio finta che hai cambiato non testerai e tu t'angazzi, va bene? O marito, senti, dire che io oggi non ti posso testirare i cammisi, non posso fare antichi e mangiare, insomma, non ti posso fare niente. Allora, che tu vedi? Già, che tu sei a parte? Vatti a parte! E non me la detto, non lo voglio dire qui, ma dimmi! Pizzica, proprio così può essere la scena. E ci sentivo dire che a 8 giorni non la vuole dire. No, questo non hai sentito. Come mai? Forse mentre ero sceso e peccato con la stai a tia. Sì. Beh, può essere. Sì, io senti bello, chiaro. Chi è sto peggio sta moglie Lo sta? sai tu. Oh, ora basta, per favore, che ne abbiamo tante cose varie a Sì. segnare. Ne hai tanti pensieri, magari che ci vuole. Ma poi c'è? Riduzza c'è! Ma davanti, vedi? Ma chi che sta chiedendo a guidare? Consumate sempre. Rita! Non restare chiuso a un pensiero! Sta sentendo? Più tardi vieni via che ne parliamo! Con Maria Camerina! Ma sto fidanzamento! Quando è che si fa?
Maurizio, non ti preoccupare, non ti preoccupare. Riduzza, esci Gioia, vieni. Ma Rita, come canciasti? Oh, ma in sta casa tutte cose stanno canciando. Solo tu resta stasera. Stasera, finalmente. Ah, che sera. Vieni, Angelo, con sta zia Monica. E siamo ricchi, sai? Vieni, Riduzza, vieni che ti faccio sentire un bello disco romantico a mia casa. A così mi conte 4 cose. Un dicendo vuoto che quattro già in sala. Oh, tu stai un po' con te compare Natale e poi vieni. Cano la salvo. Oh, non ti scordare di passare dalla macelleria. No, però da signora occhi chiusi, perché chi Dorasso non ci voleva mai. Iave per davvero l'occhi chiusi. E ora una a cacare. Accattare la signora con l'uvascio. Perché chi la carne là è bella e fresca. Oh, e non te la fare dare corasso, perché se no la carne me la mangio io e tutti i ritagli corasso ti mangi tu. E io mi ho fatto la salsiccia, perché la signora non lo ha, ma la poteva dare troppo poco. E tu come fai a sapere la casa per rimediare troppo poco? Amici, amici, mani. Stasera quando siamo a casa ti faccio dire io come si arrimina la salsiccia. Tutti chiare, a tutti i soprannomi ci metto. Oh. Intanto io fu fortunata a Natale, sua figlia si sistemava troppo buona. E un nipotello si chiama Pasqualino. Lo senti? Visto. Ma dimmi una cosa, tu come facesti a farci mettere sto nome come do? Io tu volessi dire, però tu per bambino poi sicuro. No, non da bambino, dai, conta queste fessate, forza. Volevo un Don Luigi. Come fare per fare a genero quello che voi volete? Ho scritto due americani, usai voi, che ti castano nella testa, fanno fesserie, ma funziona. Sì. Come tu rotta a memoria sto titolo a questo lungo? Ci stesse 20 anni prima Lo dicevo io. Inizia, oh. Vai, a Natale, ma che ci vuole? Già magari io mi ho imparato. Come fare per fare al genero quello che voi volete a un altro? Bravo! Ma Questo che morire nella testa non aveva un po' di rugotta all'altro. te ne stavo sulla canicchia. Ripetilo tu. Ripetilo tu che sei bravo, vediamo. Come fare per fare a genero con la farina di ceci, Ma che patate? sta Senti, guarda Natale. Annaghi da impastare sta farina che è Cicile, che ti ruotto, che stasera avremo da organizzare un fidanzamento. Io stai a Niscenno e vai un po' con i miei pacci, va bene? Ciao Pasquale, vi vedremo. Ciao, mi raccomando. Ciao. Allora, Pasquale, aspetta. Allora, contami queste fesserie. Se sono fesserie allora non ti conto, vedi? Intanto con me ha funzionato. Io avevo ragione. Io mi sono messo scaccio, così, babbo, ma anche io faccio come si mise. Intanto c'era riuscito. Io che sogno mi sento tutto ciò, quindi ora stai come un ciocciolo, proprio, non ci riuscito completamente. Pasquale, conta queste fesserie, forza. Ogni tanto, quando pare tutto ieri, un colpo di mano da Pasqua da sinistra, ora tu cuore. E sto cuore la destra? Che già scoprire subito. Poi mettici la mano in capo a spalla sinistra a meno che 5 secondi. E 5 secondi? Sì. Secondo questi scienziati americani, sta mano sinistra in capo a spalla sinistra modifica il cervello, Vero. lo fa diventare come chi te la deve. Tanti meccanismi, automatismi trasmettono impulsi positivi al cuore e a tutti questi impulsi fanno dire sempre sì. Ma ogni quanto se la mettere sta mano nella spalla sinistra? Ogni 2-3 minuti un corpo di mano capo alla spalla sinistra. Ma tutti questi automatici, meccanici, tutte queste... Come si concentra tutte nella spalla sinistra? Automatismi, meccanismi, non sbagliare Natale. Secondo loro questo è un gesto di affetto profondo e succedono tutti questi meccanismi. Ok. Ma quando lo leggi questo libro? Che ne ci vuole? Fino a che mi dai un testa. Voleva dire io cosa è troppo buono sto libro tu. Però, stai attento, perché se per caso ci metti la mano nella spalla sbagliata,
fa l'effetto contrario, ha un effetto profondo. Insomma, se sbaglio me ne voglio fuori, vero? Ma È inutile che dici ma, se vuoi fare lo fai, se no niente. Ora sai che ti dico, me ne vai perché a passare la macelleria. sì, mi raccomando, un rasso, se no da mogliere. Sì, ora mi scondo io. Sì, ora mi scondo. Attento perché poi sono da remina io. Auto, parchi, meccanici, mano alla spalla sinistra, bussi, affetto profondo. Ma io che c'hai di perdere? Se c'era il scivolino che è un poco cretino, però che da me che sono io scattino. Ora prego. Qui è? Ciao, Fra! Oh, ciao. Modo! E non ti scordare chi non capitesse a casa! Mi raccomando, assettati, acculacchiti, corri! Modo, sai! Modo e assettati! Natale! Oh. Oggi tu non ti ha fatto sentire! Ma che fa? Tu scudasti che tu cadessi a buonare ma tuo papà! Io hai ragione, ma stato troppo giavo, sai tu. Vero è, troppo traffico c'è, però non so strada, andiamo, troppo traffico di macchine. Assettati, scogliolo dolese, assettati, non ti intrometti! Non ti intrometti! Allora, Natale, stasera viene un zito di zia da un zito di Rita e io non faccio niente! Bravi, complimenti! Ma se stai sempre tutte cose. Ancora parre! Ancora parre! Chi te l'hai detta a casa? Ti vanno, ti da faccio ti vanno! Non mi toccare! Non mi toccare! Non mi toccare! Calmati, calmati. Finito. Io ti stavo telefonando. A te, che tu dici? Come disse! La signora Mimma ci ha detto. Già finisci parlare! Modo, scogliolo! Yes! Oh, finitela e parliamo tutti e tre, belli puliti. O sentiste, tutti e tre, belli puliti. Cognato. Lì, stamattina mi ha fatto un bagno. Ma di che ciao? Scogliolo! Tu belli puliti, anche tu. E tu, caro Fratuzzo, non dire tutte le cimelle pulite, sai? Perché sto scemo da guerra qua parla solo quando ci dico io e se ci dico io. Oh, frate, io una collera di morte mi desse, sto scemo in guerra, una collera di morte. Sai che combinavo? Mi lassavo la tavola punzata, mentre io mi vedeva a beautiful mi vedeva, sto disgraziato leso. Cognato, che fa diarrea? A scappare un bagno. Però poi lavai tutti i pari piatti, ti giuro. Ancora parla, ma che mi dai? Scusa, non lì. Non stai parlando muto. Oh, Aonne a bere la mogliere, aonne. Stasera avete traffico e in per bravo. oh, ma che un momento non sapete. Stuvizio, come non ci poteste fare levare mai, stuvizio. Prima pensa a sta pace e poi pensa a Dio. Bella cosa. Io sempre non mi stanco mai di ripetirlo. Che una moglie prima va a pensare al marito e tutte le altre non appresso. Oh. Io sempre appresso a te venuto. Che spazio ma per lontano, Lo sai appena arriviamo a casa? Lo sai appena arriviamo a casa che ti aspetta? Lo sai? La pila dei piatta
cognato. Oh. Mi viene che ho un di panza.